qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Capricorno o ascendente Capricorno o Luna o Venere in Capricorno. Andiamo a vedere come sarà questo mese di maggio 2025, ma soprattutto in prima linea andiamo a vedere qual è la prima cosa evolutiva per te da questo mese e poi andiamo a vedere con i tarocchi come si svilupperà quel tipo di evoluzione attraverso gli eventi che accadranno, ok? Allora, ragazze mie e ragazzi, partiamo dal primo oracolo delle carte del drago immaginale. Vediamo qual è il corpus evolutivo per te in questo mese affinché tu possa realizzare doni, capacità, talenti ed esprimerli nella materia realizzando il tuo capolavoro di vita quotidiano. Vediamo Capricorno, Capricorno, allora, la rabbia, sia lodata la rabbia, il dio Ares, la dea della rabbia. Allora, in questo mese ci sarà molto fuoco e degli eventi che adesso li andremo a vedere con i tarocchi che determineranno in te un certo fuoco. Questo fuoco all'ottava bassa, che non significa negativa, è la rabbia. All'ottava alta è l'impeto guerriero e quindi devi trasformare questa rabbia, come si fa? Alleandoti con la dea della rabbia per realizzare dei grossi progetti, perché l'impeto guerriero è il solo che ti permette di realizzare grandi progetti quotidiani, anche a breve e a lungo termine, e questo è il mese in cui la rabbia è protagonista per la realizzazione dei tuoi talenti. Ti leggo la prima parte di questa carta e poi alla fine del nostro viaggio insieme ti leggerò i rituali della buona riuscita. Allora, 14. Allora, la rabbia è un archetipo profondo e universale, una dea che esiste al di là della tua esperienza individuale. Per essere libero devi saper ruggire di rabbia e di forza quanto una tigre, risvegliando la conoscenza più selvaggia e la pace più profonda. Il responso del drago. Hai bisogno di rabbia e di pace, di ruggire e pacificare, di gridare e tacere, di essere vigile e sognare simultaneamente. Sei una pluralità di forze che assumono una complessità di aspetti, molteplici idee, sentimenti, sensazioni che spesso sono in contrasto fra loro e per questo a volte ti arrabbi con te stesso. Per quanto ciò non piaccia alla ragione, alla mente razionale, è il tuo modo di essere ed è bello. Cioè accetta quando sei arrabbiato o arrabbiato, includila perché ti sta dando forza, non distrarti. L'idea che hai di te adesso ti preme addosso, perché noi combattiamo con le idee che abbiamo di noi stessi, con le forme pensiero, con la nostra identità, nome e cognome che ci impediscono di fare delle cose, secondo il nostro nome e cognome non potremo fare determinate cose. Ossessionato da quest'idea, percepisci come fallimenti i momenti in cui non riesci più a rientrare nei parametri dell'immagine di te stesso. Ti arrabbi in una rabbia autoindotta perché gli eventi non accondiscendono alle aspettative del tuo io. Cioè, questo è il mese in cui devi far morire l'io, il tuo nome e il tuo cognome. Ci saranno delle cose che tu vorrai fare in questo mese e che per un condizionamento del fatto della persona che sei, che hai il tuo nome e il tuo cognome, non potresti fare secondo il tuo condizionamento di quello che credi di essere, del tuo io, della tua identità. Momentaneamente incapace di fronteggiare la variabilità degli accadimenti con la molteplicità dei tuoi aspetti interiori, opponi alla vita la stessa faccia, sicuro di avere soltanto quella. Se devi aspettare di essere guarito dalla rabbia per vivere la bellezza di essere chi sei, non la sperimenterai mai. Devi piuttosto trovare la bellezza nella rabbia, perché anche la rabbia è una divinità, una dea dai molteplici volti. Per vedere la bellezza nella rabbia devi immergerti nell'oscurità del limite, perché ciò che risplende, risplende ancora di più nella notte. Se sei nella rabbia, è nella rabbia che devi rinascere. Il momento è adesso, e se non è adesso, non sarà mai. La rabbia è pace e tensione insieme, è sogno e attenzione, ruggito e pacificazione. Osserva la rabbia e non agirla, non devi agirla, altrimenti la disperdi. Agirla vuol dire dissiparla, appunto.
Contemplala, la vedrai crescere e poi la vedrai trasformarsi in pura energia e in bellezza. Non avere paura. D'accordo? Dopo ti leggo il rituale della buona riuscita. Quindi abbiamo capito che questo è il mese in cui devi distruggere la tua identità, il tuo io, per allargarti ancora di più. Ok. Vediamo un po' i tarocchi cosa ci raccontano nei fatti, cosa accade. Capricorno. Cosa accade? Facciamo una stesa a croce parlando a livello generale, poi vediamo l'amore dopo. Cosa accade in questo mese? Capricorno, maggio 2025. Allora, facciamo un bel taglio e vediamo l'energia. La giustizia, regina di spade, vedo caparbietà e determinazione nel prendere delle decisioni giuste. Caparbietà e determinazione nel prendere decisioni giuste. Ti vedo prendere delle decisioni che comportano dei tagli e dei nuovi inizi. Dovrai prendere delle decisioni non senza lottare, non senza farti valere. Ecco che entra in gioco in aiuto la rabbia. Accogliendo la rabbia tu la giustizia la porti in essere nel piano materiale. Situazioni legali, situazioni relative a soldi, burocratiche, la giustizia anche sul piano pratico. Ti vedo con quest'idea di determinare quello che vuoi. Ok, andiamo a vedere di cosa ci parlano. Energia attuale, energia positiva, energia negativa, energia passata, futura e conclusione di energia futura. Qua abbiamo la regina di spade, sì, 10 di bastone, ti vedo anche stanca, una situazione di stanchezza giunge al termine. 10 di coppe, 7 di bastoni, io qua vedo una stanchezza relativa all'ambito emozionale familiare. Limiti messi alla famiglia o messi a delle situazioni familiari o tensione in famiglia o tensione negli affetti. Questa situazione te la metti alle spalle, però mi dicono. Ok. Vediamo un po' cosa accade. Energia attuale, Capricorno. 4 di coppe, ti vedo un po' demotivata o demotivato a livello emozionale, un po' annoiata o annoiato, volendo rifiutare delle cose, no, non mi va, no, non mi va, non mi va, un po' di questa energia, no? Un po' non mi va questo, non mi va quest'altro, o non mi va questa persona, non mi va quest'altra. Vediamo il positivo. Oh, il positivo è un 2 di coppe. Al positivo un 2 di coppe mi parlano sostanzialmente di emozioni, c'è l'amore dalla tua parte in questo mese col 2 di coppe al positivo. Vedo amore condiviso da parte tua e da parte di un'altra persona. Se stai demotivata o demotivato, che stai scartando qualcuno o qualcosa, stai annoiata o annoiato all'interno di una relazione, qua io vedo che la relazione rifiorisce se stai insieme a qualcuno. Altrimenti è una persona nuova. Vediamo il blocco. 7 di denari, sei stanca di attendere alcune cose, o a livello economico, a livello lavorativo. C'è una stanchezza qua, c'è un po' di nervosismo per un'attesa. Adesso noi su queste due carte, negativo e positivo, che non significa male o bene, è il contrario, ma significa positivo c'è quello che viene alla luce, il negativo è la forza, questa è il karma che ti spinge verso la realizzazione insieme alla rabbia dell'obiettivo. Allora ci mettiamo una carta dello sciamano sul positivo e sul negativo, una carta sul 2 di coppe, una carta sul 7 di denari, che leggeremo alla fine della prima lettura. Allora, vediamo passato, 6 di coppe, 4 di spade. Mi parlano di persone del passato, anche figli o fratelli, oppure qua io vedo che rifiuti situazioni del passato perché sei stanca o stanco di attendere. Vedo che c'è stata pausa con una persona che conosci bene e quindi rifiuti questa situazione, sei un po' demotivato o demotivato, sei stanca di attendere una persona che conosci con la quale c'è affetto.
Mm. Un po' di nervosismo c'è a livello emozionale, lo vedevamo anche qui. Vediamo cosa succede qua. Maggio 2025, Capricorno. 2 di denari. Ah, 9 di coppe. Il carro. Mi dicono diverse cose qua. Vediamo chi viene dopo il carro. 4 di denari. Allora, ci sono due cose che ti devo dire qua. Ti vedo in una situazione di inizialmente di un po' di apatia emozionale oppure di noia. Io vedo che qua ti riprendi vum vum così. Vedo che il 2 denari mi parla di situazioni che tornano in equilibrio e mi parla soprattutto di situazioni probabilmente lavorative che tornano in equilibrio dandoti una maggiore stabilità, dandoti la contentezza che stavi aspettando con il carro avanzamento e maggiore stabilità. Quindi situazioni che stavi aspettando magari di denaro o di lavoro. Qua io vedo un benessere tuo raggiunto. Probabilmente alcuni di voi fanno un accordo con qualcuno sul piano lavorativo. Questo le porta a maggiore contentezza e stabilità. Non lo escludo assolutamente questo accordo sul piano lavorativo. Per quanto riguarda l'amore, qua è possibile che tu dia un ultimatum a qualcuno e se non vedi i risultati di questo ultimatum, tu stai nella tua chiusura. Prendi la decisione di chiuderti in te stessa rispetto all'altro, realizzare i tuoi obiettivi sul piano pratico. Ecco dove entra in gioco anche la rabbia, no? Ci può essere un po' di rabbia rispetto a questo, lavoriamo con le emozioni per realizzare i nostri obiettivi. Vediamo cosa mi dicono i mini tarocchi, le specifiche. 4 di coppe, energia attuale 4 di coppe. Quattro di spade. Alcuni di voi stavano aspettando risposta da una persona che conoscono bene o del passato e con la quale c'è no contact. Questa situazione vi ha demotivato molto. Cosa fate in questo mese? Voi scegliete voi stesse realizzando degli obiettivi personali. Il 9 di coppe è l'amor proprio, prendendo le redini della vostra vita, della vostra situazione, andando incontro a non aprirvi a chi non merita. Magari state pensando a una persona che conoscete bene, l'attesa qua. Vediamo il 2 di coppe al positivo. Che ti ho detto? 4 di coppe. Alcuni di voi l'ultimatum che darete a qualcuno lo vincete. Allora, alcuni di voi scartano una persona del passato e si aprono a una persona nuova. Scartate il passato perché vi ha fatto attendere troppo. 9 di denari, scegliendo voi stesse, aprendovi al nuovo. 7 di denari al blocco. La ruota della fortuna, qua c'è il destino avverso un po' alle circostanze. Di nuovo sul 7 di denari, per favore. Il sole. State aspettando delle questioni e questa attesa vi dà nervosismo, non vi dà felicità. Vi può parlare anche di figli, questioni relative ai figli, però al di là è come se non vi... questa situazione emozionale non vi dà la completa felicità. Mi dicono sia a livello emozionale che a livello lavorativo state aspettando delle cose, questo genera un po' di nervosismo e questo non vi permette di essere felici come vorreste, però io qua vedo un ribaltone. Vediamo 4 di spade, passato, 8 di denari, c'è un fermo lavorativo qua, 6 di coppe, l'8 di coppe, per alcuni di voi siete andati via da un posto di lavoro che conoscevate bene, o c'è stato un cambio, state aspettando, state vagliando delle opportunità sul piano lavorativo, state vagliando delle opportunità sul piano lavorativo. Vediamo questo 2 di denari. L'appeso, 9 di coppe, re di spade. Il carro, adesso vi dico, la regina di bastoni.
Guarda, qua mi viene chiaro che mi stanno parlando anche sul profilo emozionale. Voi date proprio un ultimatum a qualcuno. Una persona che magari è lontana per lavoro, vi fa attendere per lavoro, vi fa attendere per questioni pratiche, nasce un po' di nervosismo in voi, questa cosa vi demotiva. Voi prendete la decisione di dare un ultimatum e di voltare le spalle a questa situazione. Questa persona reagisce a voi però, 2 di coppe. Vediamo il 4 di denari. 6 di bastoni. Voi prendete la decisione di voltare le spalle a una persona, per alcuni di voi, perché ce n'è un'altra, o è la stessa persona che reagisce a voi. Per quanto riguarda la situazione economica, lavorativa, qua mi dicono che situazioni che stavi aspettando per riportare equilibrio nella tua vita pratica e lavorativa trovano successo per te in questo mese, dandoti maggiore stabilità. Una stabilità che vuole 4 di denari, 6 di bastoni. Fammi vedere ancora su quel 2 di coppe al positivo. 7 di bastoni. Qua mettete proprio limiti a qualcuno, lo bloccate e questa persona reagisce a voi perché magari questa persona è troppo concentrata su di sé, però l'amore lo vediamo dopo. Qua c'è un po' di rabbia, eh. Cosa viene dopo il 4 di denari? Ah, il sole. Il sole. Per quanto riguarda l'amore, qua mi stanno raccontando che c'è qualcosa di nuovo per te, notizie felici, notizie che ti fanno essere felici, sia sul piano lavorativo che sul piano emozionale. Il sole, vediamo. 7 di coppe, si aprono nuove possibilità, anche una persona nuova tra le varie opzioni. Ora ci andiamo a leggere queste 2 carte, vediamo al positivo cosa abbiamo. Ah, la capanna sudatoria, gliela fate sudare a qualcuno qua. La capanna sudatoria al positivo è una carta molto potente al positivo, che mi dice che devono essere depurati tutti i virus animici, diciamo, gli spiriti, intrusioni nocive psichiche a livello sentimentale. È come qua se gliela fate passare a qualcuno questa cosa qui. Sì, una persona reagisce a voi perché date un ultimatum e quindi questo ultimatum fa stare un po' male la persona, però poi reagisce a voi. Vediamo al negativo, qua ciò che muove tutto. Il mondo di mezzo mi parla proprio della vita pratica qui, il mondo di mezzo. Le questioni pratiche della vita, le attese che stai attendendo e le questioni pratiche generano in te una necessità di una certa energia, anche di rabbia, no? Che ti permette di andare a sciogliere paure e resistenze legate alla vita pratica. Questo si manifesta poi nella vita sentimentale anche, che metti dei limiti, riprendi in mano il controllo delle situazioni e anche nella vita pratica ti permette di aprire nuovi orizzonti proiettando delle notizie felici che aprono altre opzioni, nuove opzioni da un punto di vista lavorativo, da un punto di vista anche sentimentale. Wow, grandi guerrieri qua. Va bene ragazze mie e ragazzi, adesso andiamo a vedere l'amore. Allora, per quanto riguarda l'amore, andiamo a vedere prima di tutto con questi oracoli. Capricorno, amore. Andiamo adesso nello specifico. Capricorno, amore. Maggio 2025. Una, due, e partiamo da questi. Allora, vedi amore ostacolato, c'è un amore ostacolato qua, da altre persone, da familiari, o comunque c'è un amore ostacolato, però è vero amore, accipicchia, vero amore, questo è l'amore della tua vita. Caspita, va bene, mi ha lasciato un attimo così. Fammi vedere un po'. Allora, andiamo a mettere la tua energia nell'amore e poi l'energia della persona che ti viene incontro, visto che è vero amore ci picchia. Però può essere ostacolato questo vero amore in questo mese.
Vediamo come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del Capricorno. La prima linea energetica per te, in amore, maggio 2025. 3 di bastoni, il carro, il re di denari. Chi è che sta lontano per lavoro qui? O tu sei molto indaffarata sulle tue cose di lavoro o indaffarato. Però qua c'è un'attesa, qualcuno che osserva a distanza, magari una persona si può muovere per lavoro oltre che per te. Oppure può essere la tua stessa energia che ti vedo proprio indirizzata nel muovere dei passi verso, anche nel fare dei viaggi per lavoro, fare cose per lavoro. Sì, 8 di bastoni. Mi parla di, è possibile che ci siano questi incontri che fai per lavoro magari e poi l'incontro avviene. O una persona che sta a distanza da te, vedo qua. Vediamo un po' qual è l'energia della persona che ti viene incontro con questo vero amore, Capricorno. 8 di denari, vedi, ti ho detto lavoro. 10 di coppe. 2 di spade. Qua c'è una persona che lavora. 8 di denari, è molto impegnato nel lavoro, anche nel far funzionare le cose all'interno della propria famiglia, del proprio intorno. Nei tuoi confronti ha una bellissima energia di amore a grandi linee con il 10 di coppe. Però la vedo indecisa, 2 di spade. Probabilmente per lavoro, per questioni di lavoro. La temperanza. Vedo questa persona che vuole prendere la decisione nei tuoi confronti, anche di impegnarsi nella connessione con te, di farla funzionare. Però ci possono essere dei dubbi relativi a circostanze familiari o lavorative. Questa è l'energia. Vediamo cosa succede alla fine nell'amore per te, in questi giorni di maggio 2025, Capricorno. Il diavolo, il 3 di denari, il 9 di denari. Qua io ti vedo concentrata o concentrato nella realizzazione di obiettivi lavorativi e qua mi dicono che vanno molto bene. È possibile che tu possa incontrare questa persona nelle tue cose, faccende lavorative. Guarda, 7 di denari, 4 di denari. Io ti vedo Capricorno, 3 di denari, 9 di denari, avendo dei successi sull'ambito pratico tuo lavorativo, più che sull'amore. Anche se qua c'è una persona che prova molta... 10 di coppe per me è un amore anche di fiducia, no? Non è il 2 di coppe, ma il 10 di coppe anche con la famiglia, quindi un amore più di amicizia profonda che ha le basi poi per diventare un 2 di coppe, io l'ho sempre visto così. Però qua ti vedo proprio conseguire dei successi tuoi nell'ambito pratico e lavorativo, Capricorno, il diavolo. Io credo che tu possa incontrare o avere a che fare con questa persona sul piano lavorativo, fare dei progetti insieme sul piano lavorativo. Vediamo un po'. Energia positiva per te, in amore. Cavalieri spade. Qua ci sono sblocchi, una persona che passa all'attacco. 3 di coppe. Energia positiva, cavalieri spade. 9 di spade. Vedo chiarimenti e preoccupazioni che non ci saranno più. Vedo una persona che passa all'attacco, vedo parole, vedo il 9 di spade mi parla di problematiche, di ansie, di persone che sono tese, però sta tutto al positivo, quindi mi dico queste spade al positivo mi parlano della tensione che va a scemare, grazie a della chiarezza che ci sarà. Qua ci sono di nuovo i denari, questioni che riguardano la vita pratica, il denaro, situazioni che devono essere messe in equilibrio, ristabilire le priorità. Vediamo energia negativa. Re di coppe. Probabilmente questa persona non ti dimostra o un'altra persona non ti ha dimostrato di essere innamorata di te. Magari non ti fidi del suo amore, non ti fidi di quello che prova. Però qua verrà un chiarimento. Vediamo cosa c'è dopo il 9 di denari. Il mago e l'imperatrice. Avrai grandi sviluppi lavorativi qua, grandi sviluppi lavorativi. Che energia porta il mago?
La regina di bastoni, grandi sviluppi lavorativi per te, che ti faranno sentire magnetica anche. Vedi di nuovo 2 di denari. Avrai un potere sul profilo lavorativo, questo magari questa persona ha a che fare con te, alcune di voi hanno a che fare con questa persona sul piano lavorativo, poi mi farete sapere perché è molto interessante la stesa. Vediamo un po', re di denari, 6 di coppe. 6 di coppe è una persona che conosci bene, una persona del tuo passato anche, una persona che conosci bene, oppure una persona con la quale ti senti a casa. Sì, però tu non ti fidi di quello che prova probabilmente. Vediamo sul 2 di spade. 2 di coppe. O qua c'è una dualità con un'altra persona, da parte di questa persona qui, o se non c'è questa dualità, io vedo questa persona comunque dopo il 2 di spade viene il 2 di coppe. Questa persona è il 2 di coppe che vedevamo prima. Prende la decisione di darti l'amore, anche se tu non ti fidi inizialmente, però ci sarà questo attacco verbale, tra virgolette, che non è un attacco al positivo, c'è questo chiarimento, mi spiego. Vedi la luna, dualità, supera delle paure. Perché il re di coppe a blocco? 9 di coppe. Probabilmente tu pensi che con questa persona tu non possa essere felice perché non la vedi esprimere i suoi sentimenti, o la vedi in una zona di comfort. Di nuovo 2 denari, cioè, qua c'è un po' di dualità. Qua mi dicono c'è un vero amore. Poi ragazze mie, ragazzi, fate voi. Ci sono degli ostacoli, sì. Però a voi vi vedo bene, vi vedo stare bene. Vedo questa persona nella dualità e vedo che poi conseguite dei successi sul piano pratico. Vediamo con i miei potenti oracoli lui-lei, visto che vedo un re di coppe al blocco come se non ti fidassi dei suoi sentimenti, quali sono le vere intenzioni di questo vero amore? Per le mie ragazze e i miei ragazzi del Capricorno, quali sono le intenzioni di questa persona del vero amore? Per tutte le ragazze nuove li potete trovare sotto all'info box in descrizione. Sei così dannatamente tutto ciò che ho sempre desiderato, sì. Ti desidera fino all'inverosimile. Sei tutto ciò che dannatamente ha sempre desiderato, cos'altro? Sto tornando da te. Per alcune è un ritorno, te l'ho detto qua. Cos'altro? Mi hai strappato il cuore. Sei una persona nuova, ragazze mie, ragazzi, perché è molto probabile che molti di voi sia una persona nuova, mi parla di circostanze all'interno delle quali lavorative tu possa incontrare questa persona. Va bene? Adesso vi leggo il rituale della buona riuscita per far sì che questa rabbia si trasformi in impeto guerriero e tu possa realizzare i talenti che metti nella materia che ho visto qui. E fare proprio come è uscito il mago. Vediamo, numero 14. Allora, ecco il rituale che ti consente di utilizzare l'energia presente in te, che a volte si esprime come rabbia, in modi costruttivi e creativi al fine di affermare il tuo potenziale. Per questa pratica, perché ti vedo molto ambiziosa o ambizioso, o quindi anziché farti prendere dalla rabbia la trasformi e vinci. Per questa pratica hai bisogno di una bussola o comunque di sapere con esattezza dove si trova il nord rispetto alla tua posizione e hai anche necessità di alcuni chicchi di riso. In piedi rivolgiti verso est tenendo in mano dei chicchi di riso e alzando l'altra mano all'altezza del cuore, un po' discostata dal corpo, con il palmo di volto all'esterno. Lascia che impressioni della tua infanzia scorrano liberamente in te. Dai amore alla bambina o al bambino che vedi. Soprattutto ricorda i progetti, le aspirazioni che rivelavi nei tuoi giochi e nei tuoi sogni e osserva come esse hanno lavorato nel corso della tua storia. Dai al tuo bambino o bambina interiore tutto l'amore possibile, immaginando di abbracciarlo. Stringi la mano a pugno, raccogli tutta l'energia che si produce dai sogni e dai progetti irrealizzati e appoggia il pugno al torace. Quindi apri la mano appoggiando il palmo e lasciando che tutta l'energia che hai raccolto penetri nel tuo cuore. Ripeti il mantra Limanto, Limanto, che è questo qui, leggete? Limanto, per 3 volte mentre l'energia si deposita nel cuore. Rivolgiti verso sud, tieni in una mano i chicchi di riso e l'altra mano alzata all'altezza del cuore, un po' discostata dal corpo.
con il palmo rivolto verso l'esterno, così. Contempla la forza della rabbia in te come potenza naturale che presiede alla creatività. Liberati dai modi di pensare e dai valori comuni, i quali concorrono a creare infelicità, liberando in te la forza della creatività. Stringi la mano a pugno, raccogli tutta l'energia che si produce dalla liberazione della rabbia, dai sensi comuni, quindi appoggia il pugno al torace, poi apri la mano appoggiando il palmo e lasciando che tutta l'energia che hai raccolto penetri nel tuo cuore. Ripeti il mantra Li manto per 3 volte, mentre l'energia si deposita nel cuore. Ruota ancora fino a fronteggiare il nord e lascia che nella tua mente scorrano impressioni dei tuoi avi antenati. Tieni in una mano i chicchi di riso e l'altra mano alzata all'altezza del cuore, un po' discostata dal corpo, con il palmo rivolto verso l'esterno, cioè rifai la stessa cosa. Raccogli tutta la rabbia dei tuoi avi stringendo la mano a pugno. Quindi porta il pugno a contatto con il torace e aprendo la mano, il palmo contro il torace stesso. Lascia entrare tutta l'energia che hai raccolto nel cuore, assimilandola con la triplice ripetizione del mantra Li manto. Rivolto verso ovest, getta il riso nell'aria, come dono agli spiriti ripetendo il mantra Li manto per 3 volte, e nel fare ciò senti che tutta l'energia che hai accumulato nel tuo cuore si trasmuta in amore, creatività e potere. Recita la seguente formula psichica: Maestro, aiutami a trasmutare la rabbia in amore dentro al mio cuore. Io dono a te questo riso, simbolo della mia volontà di nutrirmi e di nutrire. Questa carta è connessa alla carta del drago. L'animale di questa carta è la tigre. Visualizzala nel punto mistico che è una spanna sopra la testa e una spanna più avanti rispetto alla fronte, all'inizio e alla fine del rituale. È più facile a farlo che a leggervelo, è facilissimo, è bellissimo ed è potentissimo. Quindi ragazze mie, ragazzi, risentitevi di nuovo la spiegazione, magari appuntatevi, tanto poi se la fate 1 o 2 volte a settimana, 3 volte a settimana, questa lo potete fare ovunque, sul balcone, nel prato, a casa forse è meglio di no, perché poi il riso lo dovete comunque rimettere nella terra, lo dovete dare alla terra. Quindi man mano che lo fate, già una volta ve lo imparate subito ed è potentissimo, ve lo garantisco, sentirete una forza pazzesca che vi permette di realizzare questi obiettivi lavorativi di cui ho parlato. Ricordiamo una cosa, i rituali sono potenti perché? Perché coinvolgono il corpo. Se tu non convinci il corpo, le memorie cellulari, non si va da nessuna parte, non funziona niente. Ecco perché la comune legge di attrazione sbandierata psicologia da bar non funziona, perché non coinvolge il corpo. I rituali sono potentissimi per questo motivo. I rituali sciamanici sono i più potenti in assoluto, perché sono quelli primitivi, quando veramente avevano la connessione con l'unità. Quindi, ragazze mie e ragazzi, vi auguro una pratica bellissima, potentissima nel realizzare questi obiettivi che ho visto. Io ti abbraccio forte, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!